Un pari per la testa e riprendere fiducia dopo i KO contro Monopoli e Teramo. La Sicula Leonzio guadagna un punto prezioso per il morale prima ancora che per la classifica. I bianconeri vanno in vantaggio già dopo 4 minuti con Petta sugli sviluppi di un tiro di Maimone. Il gol lentinese sveglia la casertana che dopo alcune occasioni mancate trova il pari al 34esimo costarita. La Sicula potrebbe riportarsi in avanti allo scadere ma Grillo coglie il palo su imbeccata di Parisi e sulla ribattuta il tapin di Sicurella manca il bersaglio. Nella ripresa l'inerzia del match è in mano ai campani con i leontini che si riaffacciano in avanti tra il 74esimo e l'ottantesimo con l'Escano troppo isolato in attacco. Nel finale la casertana sfiora il vantaggio con Castaldo fermato sulla linea da Petta e Nordic che disinnesca un tiro di Matese a due minuti dalla fine. Sicula Leonzio ancora nella parte bassa della classifica 6 punti con 3 di ritardo dal primo piazzamento salvezza occupato dal Teramo a 9. In serie di continuo è inarrestabile la marcia del Palermo. I rosanero faticano non poco a piegare il biancavilla del neotecnico Mascara. Succede tutto nei primi 5 minuti. Pronti via ed ecco l'autorete di Crivello che permette agli etnei di passare in vantaggio. Gli uomini di Pergolizzi ribaltano poi il risultato con Ricciardo e Sant'Ana tra il terzo e il quinto minuto. Cade invece la Cireale in casa della Roccella che vince 1-0. I calabresi trovano il vantaggio al ventesimo del primo tempo. Vano l'assalto dei Granata che vedono scappare il Palermo a più 6 e subiscono l'aggancio del Troina.